diario guardo l'orologio vado in solaio alla sera quando sono a mio agio accendo la luce di una candela o del lampadario diventa il mio tempio chiudo l'uscio prendo il mio diario lo appoggio sullo scrittoio prendo una penna dall'astuccio e inizio dal primo foglio a scrivere incomincio rigo dopo rigo pagina dopo pagina anno dopo anno alla vita mia un omaggio con la sua lettura la memoria risveglio imparo ad essere saggio e quando sarò vecchio sarà finito lo spazio avrò scritto l'ultima pagina di questo mio fantastico viaggio